L'amministrazione comunale, il sindaco Milano, l'assessore di Uniti e il saccomalto, la protezione civile, tutti quelli che hanno partecipato all'organizzazione di questa serata. We are the champions, we are the champions, no time for losers, we are the champions, we are the champions. Lasciamoci un applauso a tutti in scena, grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a Silvio di Milano, grazie a Enza, dove è stato Enza? Dove è andata Enza? La stessa Enza, com'altro, gli orenti. Grazie a tutti voi. Ci facciamo l'ultimo, andiamo a Nanna, ciao. Grazie a tutti, è stato bellissimo. Potevamo lasciarvi con le melodie morbide, no? Cuori al cielo, Malfi! Fate una ripresa di questi cuori al cielo per questa città! Patria al cuore! Fate una ripresa per questo! Patria al cuore! Tenete cara questa città perché è magnifica, lo sapete già. Su le mani, sai già quello che devi fare, forza! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti per essere stato con noi! Noi siamo la sua servanna! Grazie a Malfi! ci vediamo presto ci vediamo in giro buonanotte ciao ciao buonanotte grazie a tutti